5, 4, 3, 2, 1, vai, accendo a destra, 20, sinistra, 2, lunga, diventa tornante sinistro. 30 destri, destra, 3, lunga, 50, destra, 6, 20, destra, 5, meno, 40, all'albero sinistra, 6, 40, con dosso, destra, 6, diventa tornante sinistro. 40, sinistra, 4, tieni, in destra, 4, 20, destra, 6, in sinistra, 5, 20, al cartello tornante destro. 30, destra, 5, in sinistra, 3, lunga, per destra, 3, in sinistra, 3, corta, per destra, 3, per sinistra, 3, 20, destra, 2, veloce, in sinistra, 3, intornante sinistro, per destra, 4, in sinistra, 4, meno, per destra, 5, 20, sinistra, 4, 40, destra, 6, ai paletti, destra, 6, 50, sinistra, 5, lunga, due tempi, al rosso, chiude, 4, 20, tornante destro, 40, destra, 5, 30, destra, 6, per accenno destro, diventa sinistra, 4, per destra, 5, 20, sinistra, destra, 5, in sinistra, 5, sconnessi, diventa destra, 2, in sinistra, 2, per destra, 5, due tempi, 20, condosso, per sinistra, 4, in destra, 3, 20, sconnessi, sinistra, 3, lunga, lunga, per accenno destro, 40, sinistra, 5, diventa, tornante sinistro, 50, destra, 6, lunga, chiude, 4, occhio interno, 80, agli alberi, destra, 5, per sinistra, 6, per attenzione, destra, 2, sconnessa, 20, sinistra, 2, in alcancello, destra, 3, lunga, lunga, in attenzione, sinistra, 2, per destra, 5, 20, destra, 6, per sinistra, 6, lunga, 50, destri, al palo, sinistra, 3, interdente, destro, per destra, 4, in sinistra, 6, in destra, 6, in sinistra, 6, e sfiora, destra, 6, in alcantello, sinistra, 4, salta, 50, alla ringhiera, destra, 5, 40, sinistra, 5, diventa, destra, 2, lunga, 40, sinistra, 3, per sinistra, 6, diventa, 5, 40, alla ringhiera, destra, 3, in sinistra, 5, 30, anticipa, sinistra, 4, meno, in destra, 3, più lunga, per sinistra, 5, diventa, 4, per destra, 3, lunga, in sinistra, 4, corta, 40, sinistri, destra, 5, per sinistra, 6, piena, in alla ringhiera, destra, 5, in sinistra, 5, 20, sinistra, 6, 80, vista, a rail, ritarda, sinistra, 3, 40, sinistra, 4, 20, destra, 5, 20, destra, 5, 40, a rosso, destra, 5, meno, 100, sinistra, 6, 40, sinistra, 5, meno, 50, 50, accendo sinistro, al cartello, sinistra, 6, 20, a rail, attenzione, destra, 4, più, 40, sinistra, 4, meno, 50, destra, 5, 200, sconnessi, destra, 6, per accendo sinistro, diventa, destra, 3, più, in sinistra, 4, in destra, 4, per sinistra, 6, 20, sinistra, 4, 80, destra, 6, diventa, attenzione, destra, 3, lunga, 3, lunga, in sinistra, 3, meno, 40, al muro, destra, 4, in sinistra, 5, subito in versione, destra, per accendo destro, 20, sinistra, 5, 30, destra, 4, 30, sinistra, 5, in attenzione, destra, 4, in sinistra, 3, 50, destra, 4, 20, accendo sinistro, diventa, sinistra, più, interno, per destra, 4, in sinistra, 5, 20, accendo sinistro, diventa, destra, 2, per sinistra, 3, per destra, 3, 40, tornante destro, 30, sinistra, 5, in destra, 4, tieni, in sinistra, 3, in accendo sinistro, in destra, 5, in sinistra, 6, 20, destra, 3, meno, 40, destra, 4, in sinistra, 3, due tempi, il secondo chiude, 20, destra, 3, 20, attenzione, destra, 3, in sinistra, 2, 20, destra, 3, in sinistra, 3, meno, per destra, 2, meno, 20, accendo sinistro, in stai lardo, sinistra, 2, umida, 20, destra, 4, lunga, 20, sinistra, 5, 5, al muro, sinistra, 5, per attenzione, destra, 3, 20, destra, 3, più, per ritarda, sinistra, 3, 20, destra, 4, 40, sinistra, 6, 60, sconnessi, a rail, destra, 2, lunga, lunga, per sinistra, 5, 2, lunga, lunga, per sinistra, 5, in destra, 5, in sinistra, 6, chiude, 5, Hoxha, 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 hoxha... Grazie a tutti. Grazie a tutti.